Calanchi piemontesi Piedi sul fondo di un mare passato, Acqua col sale scivolata altrove, Colline nate, cresciute e vissute. Prima erano isole di un mare scomparso, Oggi sommità visuali di prati stupendi, Verdi e fioriti, variegati e segmentati, Ammirati da occhi estasiati, Sulla grande panchina da cui guardi il mondo, In modo nuovo, mai visto prima. Perché ti sei fermato? Perché hai guardato con occhi giovani? Poi hai riguardato con occhi più sperti? Ed ora osservi la torre visibile, Il non visibile, Il carpe diem di un mondo che corre, Di un mondo che sfugge, Ma raggiungibile. Basta volerlo, Basta cercarlo, E lui Appare Ed anche riappare Con la sua veste Quella migliore E noi Custodiamolo Nel suo vero splendore.